chissà perché ti amo ho sconosciuto animale cresciuto nei boschi bui della mia mente come notte profonda mi entri dentro e mai ti perdo oscura presenza che mi accompagni anche nella luce del giorno mentre il sole freddo mi riscalda e la terra vestita mi accudisce laddove le mie sensazioni sono fiori secchi che vivono in aree di terreni deserti immensi alluginanti orizzonti di colori stregati in acque sporche galleggio nella solitudine frustrata di un profumo perduto in profondi inferni fuoco arde in richieste di aiuto aggrappato inutilmente alla speranza di cancellare ogni male leggero comincia a volare consapevole che di colpa di vergogna il bene non si sazia